5 4 3 2 3 3 4 veloce e destra 3 veloce gira diventa 6 50 al palo sfiora sinistra in destra 6 30 alla pianta sinistra 4 veloce sfiora destra 100 accenno sinistro 30 sfiora sinistra 6 sfiora destra in sinistra 4 gira dinila destra 3 20 sfiora destra e sfiora sinistra 4 veloce diventa 6 in destra 3 sfiora sinistra apre 50 accenno sinistro 30 a destra 6 al pino tornante sinistro destra 5 veloce sfiora apre su destra 6 veloce 30 sfiora sinistra 5 veloce 30 perrai destra 5 in sinistra 3 gira destra 5 veloce diventa 6 al giallo diventa 5 20 sinistra 5 veloce destra 6 lunga e destra 6 30 destra 6 50 e ai piedi destra 5 sfiora sinistra per tornante destro sfiora sinistra e tornante destro accenno sinistro 80 allo specchio destra 4 sinistra 5 veloce 30 sinistra 2 gira veloce 100 destri sinistra 5 veloce 20 destra 6 due tempi lunga lunga apre su 30 eh e scollina in sinistra 6 in sinistra 6 sfiora destra 50 rai sinistra 4 veloce sfiora destra e sinistra 6 ai piedi sinistra 3 veloce sfiora destra e sinistra 4 veloce lunga destra 3 30 aggancia destra 4 veloce 80 destra 5 in attento subito sinistra 2 subito sinistra 2 30 destra 5 veloce 20 30 destra 6 lunga lunga diventa 5 altino in sinistra 5 veloce destra 6 al giallo sfiora sinistra 4 anche l'incrocio eh sinistra 4 veloce tienila in destra 5 50 taglia destra 5 veloce sfiora accenno sinistra in destra 4 veloce 40 sinistra 6 diventa 5 apre 50 scollina in accenno sinistra 80 sinistra 6 30 in sinistra 2 gira eh 30 in sinistra 2 gira sfiora sinistra 6 scollina in destra 5 veloce lunga 5 veloce lunga eh 30 alla pianta sfiora sinistra 4 veloce destra 6 80 sinistri scollina in destra 6 taglia 50 destra 5 e destra 6 in attento scicane entra sinistra sinistra 3 veloce scollina in destra 6 veloce piena su 80 destra 5 vai lunga alla pianta ritarda sinistra 4 veloce 30 sinistra 6 50 sfiora sinistra 6 e sfiora destra in accenno sinistro in destra 6 30 attento e scilardo scicane sinistra destra 6 30 accenno sinistro veloce su 50 scollina in sinistra 6 piena 30 destra 3 veloce in sinistra 6 apre 30 destra 6 20 e destra 6 eh accenno sinistro sinistra 6 scollina straia destra in accenno destro sfiora sinistra destra al muretto e incrocio sinistra 5 veloce tienila in destra 5 veloce 20 attento sinistra 2 destra 4 lunga scollina in sinistra 6 piena due tempi sinistra 6 lunga lunga in destra 5 caccia in fondo pingino cazzo porca troia dai vai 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 scollina in ritardo destra 5 veloce 50 accenno destro sfiora sinistra 80 scollina 40 destra 6 scollina in sinistra 6 destra 6 scollina in sinistra 6 100 la legna alla legna sinistra 4 veloce qua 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 sinistra 4 veloce 40 scollina in accenno sinistro 40 sfiora sinistra sfiora destra 6 30 attento al tetto tornante sinistro e e tornantino destro sfiora sinistra 40 attento S sfiora destra 5 tieni sinistra 5 S destra 5 tieni sinistra 5 vai così destra 6 scollina in accenno sinistro la pallina destra 2 occhio la pallina destra 2 70 70 sfiora destra in sinistra 3 veloce 30 scollina 20 in destra 3 veloce sinistra 5 veloce 30 destra 5 veloce 30 e svolta in sinistra 3 30 taglia destra 6 sfiora sinistra 6 30 destra 6 veloce 30 destra 6 30 sinistra 5 gira 150 50 farrai destra 3 veloce in sinistra 3 veloce tienila destra 5 vai apre 40 sfiora sinistra 4 in destra 6 20 e destra 5 veloce vai apre 20 sinistra 3 gira e destra 3 30 sfiora destra 5 sporca sfiora accendo sinistro 100 sfiora sinistra 5 veloce destra 6 pie destra sfiora sinistra 5 veloce in destra 3 e sinistra 2 gira apre in destra 6 20 e destra 3 gira volco gira gira volco giupire prova eh giupire prova 12 20 20 21 21 22 22 23 23 24 24 24 24 25 25